Venezia attende con trepidazione e speranza sviluppi che possano portare al più presto alla liberazione di Alberto Trentini, il cooperatore italiano 45enne originario dell'isola di Venezia che si trova in arresto in Venezuela a Caracas dal 15 novembre 2024, dove era arrivato per portare aiuto ai disabili. La liberazione di Alfredo Schiavo, prigioniero anche lui in Venezuela, fa sperare in una soluzione anche per Alberto, come esprime il consigliere comunale delegato del sindaco alle isole, Alessandro Scarpa Marta. Liberazione di Alfredo Schiavo, detenuto in Venezuela da 5 anni. Naturalmente un ringraziamento va alle autorità italiane, a tutte le persone, il governo che ha lavorato per questa liberazione. Tutto questo fa ben sperare anche per il nostro connazionale, il nostro veneziano dell'isola di Venezia, Alberto Trentini. Tra l'altro va ricordato anche che domenica 11 a Venezia ci sarà un corteo acqueo, quindi organizzato dagli amici di Alberto Trentini, dalla famiglia, e ci auguriamo che al più presto arrivi anche questa bella notizia. Il ringraziamento va a tutti coloro che in molti modi si stanno impegnando.